Paolo, vuoi un succo? Che c***o comprati a fare sti succhi? Raga, mi si è rotto... E scusami, come arriviamo a dieci minuti se no? Ciao! Benissimo! Ma che siamo? Ah, sì, a Carrasco! Pista, car, Carrasco e viva la vida! Andre, tu ho visto più tempo girato che dritto, cos'è sta storia? Matteo, dieci... Ma dieci perché sono il bomber o perché sono l'ultimo? Tu sei l'uno? Sì, forco... Te la stavi già tirando? Fra, quanti da sci, eh? Ciao, gente! Come state? Chi è che taglia un po' d'erba qui insieme a me oggi? Quanto ci schiantiamo in casa? Da uno a schiantiamo? Schiantiamo! Ma io mi faccio male! Teo! Oh! Ciao! Aspetta! Ah, chiedoveni, è stato aspettando me! Allora ci metto ancora un po' più di tempo! Scusa che intanto c'è qualche spasmo! Simo che sei buu! Sporco! Vediamo un po'! Fra, non tengono un c***o! Fra, era l'unico s***o! Qui non partiva al kart! Fai te! Fai te! Simo, non tengono niente! Davvero? Non tengono un c***o! Porca s***o! Non frenare! Aveva ragione quando ha detto non frenare! Ui, Luca, non freni! Vai dritto! Porca s***o! L'ho preso! Oh, accio, accio! Accio, accio, accio! Accio, accio! No, no! Asciuta, asciuta! Vai, asciuta! Madonna, quella staccata della vita! Ora va o la spacca! Ora va o mi spacco! Oddio! Madonna chi è se? C'ho la misera appannatissima! E chiudila! C'ho la aprila! Mi faccia male! Porca s***o! Dritto! Sì! Simo, dove sei? Ci sono! Non è vero! Non è mai vero! Ok, ok! Iniziano a prendere caldo! Non è vero, raga! Sembra di andare sul ghiaccio! Ora che ci penso stiamo andando sul ghiaccio! Dove sei? Madonna che non ti vedo! Sì che stai girato! Lo prendo, lo prendo, lo prendo! Galleggio! No, fra zio! E' vagare, e' vagare, e' vagare! Non sta dritto! Ok, ok, ok! Lo sto recuperando, Simo! Dove sei? Dove sei? Ciao! Ciao, amore! Non mi prendi, m***a! Non mi prendi! Dove sei? Teo, dove sei? Sì che stai girato! Wow! Madonna! Ho rischiato! Wow! Che figata! No, fra lo centro! Madonna! Madonna! Sono primo! Non so se sono primo davvero, ma sono primo! Che traiettorie improponibili che sto facendo! Teo! Mi manchi! Ma come ti manco? Accelera, coso! Porco, zio! Fra, ma c'entra sempre le gomme! Simo, ti vedo! Meno male, vuol dire che sono ancora vivo! Mi sono bloccato! Aiuto! Una mano! Arrivo! Si è girato! Oi, oi, oi! Aia! Madonna, fra! Ma Tokyo Drift cosa? Ci sparavo dei driftoni? Addio! Alla fine, alla fine, alla fine, alla fine! Sei primo! Mirko, secondo io terzo! Siamo lì, eh! Bene, ragazzi! Scappa al morto, affittare! Scappa al morto, ve lo dico io! Il nostro amico è ultimo! No, è ultimo, perché uno si è girato malissimo! L'ho avuto il zucco! È ultimo! È ultimo! Vai, vai, banchi a recuperi! No, vedi che è lì l'ultimo! È! È l'ultimo! Voi ho fatto 53 qualcosa, io 55, ma siamo lì, eh! Mezzo, decimo! Signore, mezzo... Dai, dai, dai! Che ora tocca a noi! Con i giri! Grazie! Cimo, che vinca il peggiore! Ah no, aspetta, non era che vinca il migliore! Sono terzo, fra! Sono terzo! Scappa al morto, scappa al morto! Ti dico che scappa al morto! Allora, curva 1, gas puntato! Curva 2, gas leggermente puntato! Curva 3, fai scorrere! Curva 4! Che Dio, te la mandi buona! Curva 5, gas puntato e poi largo e scorri! Poi arriva la curva 6, qua entri dentro forte! Curva 7, tornante che la si scorre minimamente con gas puntato! Curva 8, entri stretto per poi uscire veloce, anche se non dovrebbe fare così! Curva 9, stacchi fortissimo! Stacchi perché è asciutto, l'unico pezzo asciutto! Poi entri stretto, passi stretto, stringi un po', gas puntato e si fortissimo! Curva 10, ho perso il numero! Hai finito, fra! Sì, fra! Ah, meno male! Scateniamo l'inferno! Partiti, oi oi oi! Sono già andato lungo! Oio oi oi! Chi è primo? Chi è primo? Mirko! Mirko! Peronalo! Peronalo! No, fra! Sono nell'erba! Sono ultimo! Oh, grazie! Arrivo, merda! Madonna! Se ti prendo, te mazza! Madonna! Madonna, raga, è impossibile! Come è impossibile? È un complotto! Sempre sul bagnato! Andiamo a girare! In carena, Matteo! Stai in carena! Ma cosa è in carena che sto curvando? E la madonna! Povera donna! Fra, le braccia? Fra, non ce l'ho più le braccia! Quali braccia? Ma che cazzo ridi? Madonna, lo sto recuperando, fra! Ti prometto che penultimo non ci arrivo, lo recupero! È per te e per i miei tifosi! Per i miei tifosi! Quali tifosi? Non ho amici, secondo te i tifosi! Porca la p***a, p***a di Dio, p***a tempestata! Fra, ti racconto una storia! Vai, vai! Prima, sulla linea di partenza, il tizio mi fa! Ma quel cogl***o parla da solo! Gli ha detto, no, parla con me! Guardano lì come se la driftano! Pendola, pendola! Sì, sì, sì! Oh, sciopera! Aiuto! Mamma! Ora c'è l'ultima, eh, eh, ci faccio più, Fra! Fra, non mi sento più alle braccia, addio! Lo tiriamo in testa al primo! Allora, questo è l'ultimo turno, se facciamo male, terzo turno ce lo scordiamo! Sono quinto, Fra! Ma perché io sui kart arrivo sempre ultimo? Guarda, guarda! L'ultimo dove va? Ma che cazzo? Tutto lui la fa, tutto lui già... Sì, si è asciugata! Si è asciugata, Città! Si è asciugata, Città! O in un gran galleggio! Si è asciugata, sì! Chi è che ha detto la cazzata? Che è il figlio di una gran balda! Chi ha detto sta cazz... Se la vedo male sta gara, raga! Chi cazzo ha detto che si è asciugata? Ma va a fare, stiamo andando dritto! Io parto così! Sei arrivato un po' lungo? Semaforo, Fra! Oh, adesso mai più! Tutti lunghi! No, no, no! Putt***a! Conna di Dio! Scusa, Paolo! Sul passo bruttissimo! E sta in carena... Ma come fa a stare in carena? Vai! Porco... Allora, qua stringi, qua stringi! Ok? Ok, sacrifica! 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 Minchia, scusa! Porco zio! È la sagra della gomma presa in piedi! Sono qua! Arrivo, me***o! Madonna, come ti inchiappetto, Fra! Madonna, come ti inchiappetto, Fra! Scusa, Fra! Oh, zio! Sì, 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 l'ho tirato! Gordo! Gordo, me***o! Ah! Ah! Sì, ma arrivo! Volevo farlo spesso! È la struca! Madonna, Simo, aspettami! Simo! Dimmelo! Sono qui! Eccolo! Oh, no! No, Fra, sei fuori tu! E allora driftiamo! Guarda, ma come si destreggia! No, Fra! Tu giochi in casa, basta! Non prenderla, però! Sai perché mi hai perso? Tu non hai visto il primo giro cosa ho fatto? Penso di aver alzato tutte e quattro le gomme da terra centrando quelle gomme lì! Perché prima ha detto lui, oh, questa no, adesso la prendi in pieno! Allora la prendiamo in pieno, sì! L'hai presa in pieno! Simo, siamo tutti e due in finale! Pagato, m*****a! Potresti non dirlo quando la videocamera è accesa? Sentimolo prima, forse! E vabbè, Fra! Cripta! Ultimo turno! Chi manca? Luca! Sei in finale, Simio, testa di c***o! Chi è Luca? Sei in finale! Alza il c***o e vieni qui! Simone, 4! Come i tuoi voti a scuola? Sette! Ok, come il mio voto in condotta! Avevi sette in condotta? Che angioletto io lo secco l'asterisco! Simo, che perda il migliore! Sto testando le sospensioni! Simo, il freno è quello al centro! No, Matteo, il freno devi tirare una testata sul volante ogni volta che vuoi frenare! Più la tiri forte, più è la potenza frenante! Cerca i punti asciutti! Cerca i punti asciutti! Ma non ce l'ho, punti asciutti! Ma Fra! Non freno un c***o! Vabbè, non freno! Muoio d'ore! Tutum, tutum, tutum! La peccina! Cos'hai detto di mia madre? Si parte a tuolo, oioioi! Madonna, Simo, sono dentro! Uè! Fra, ora ti vedo io! Ora ti vedo io, sai? Ma perché non ha... No, Simo! Ma no, Simo, rinfamato! Simo, non mi fai male, mi fai fare male! La mamma, non dito in c***o! Sono dentro! Sono passato! Sì, Fra, Sì, Fra, ti vedo, ti vedo, dai! A podio, ti voglio, a podio! Falli da tappo! Ma cosa? Studialo come fa Marche! Studialo come fa Marche! Ok, ok, ok! Ok, Google! Ok, Google! Tu usa tutta la pista! Usa tutta la pista! Simo, aspettami! Ti passo all'esterno, guarda! Sì, sì! Guarda come ti riprendo! Dai grapendoli, dai grapendoli, dai grapendoli! E ora? E ora premiazione in cui non ci sarò e poi giro scrocato da bravi genovesi! Però ascolta, ignorante però! Non giro veloce! Solo drift! No, Fra! Oh, vuoi vedere una cosa? Cosa? Simo, Simo! No, ma di no! Guardalo, guardalo! Porco di... I don't want to wait! Wow! Ciao, me! Porco di... Si, ma è sete? Si! Buon succo! Grazie! La c***o è in fila! E vatti dal caos! L'ho lanciato, ma non l'han preso! Oddio! Oh, stai giù, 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 giù! T'ho girato! T'ho girato! Mi sono girato! No, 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 no! Sono qua! Sono qua! Arrivo! L'ho pagato all'ultimo giro! Che male! È avviato! Si! Si o no? Mi è stabilizzato bene questo telefono! Trai fermo! È l'ora di concludere! Riassunto della giornata! Non ho trovato il mare! Ho perso! Non servo a niente! Col succo non ne ho mai... Fermo! Non nell'occhio, ti prego! Ho anche mancato! Va bene, ciao! Ciao!